Ida Carmina, il sindaco di Porto Empedocle, ha vinto la sua personale battaglia politica, rimanendo ancora al governo della sua città. 9 i voti a favore della mozione, 5 i contrari, il plenum richiesto era di 11. La mozione pertanto è stata bocciata. La differenza l'hanno fatta 3 consiglieri comunali, San Filippo, Taormina e Puccio, che inizialmente avevano sottoscritto la mozione per sfiduciare il sindaco e poi 2 di loro sono risultati assenti in consiglio e l'altro ha cambiato idea. È il gioco della politica, come ci piace definirlo, il teatrino della politica, che ci porta a mistificare gli uomini, i partiti e le alleanze e poi invece cambia per non cambiare nulla. Nessun fatto nuovo pertanto. Ida Carmina rimane sindaco della città marinara. Ha prevalso il buonsenso, ha dichiarato in Consiglio Comunale. Questo voto è un messaggio di speranza, perché ha prevalso il senso di responsabilità di buona parte dei consiglieri che hanno ritenuto di non dover affidare questa città ad un commissario. È giusto tenere conto delle istanze emerse nella mozione di sfiducia ed è giusto tenere conto dei discorsi costruttivi, ha sottolineato ancora una volta Ida Carmina. Il comune empedoclino, in grandi difficoltà economico-finanziarie, che ha ricevuto un contributo dal governo gialloverde, potrà continuare adesso il suo lavoro, un percorso difficile ed arduo, come in tutti i comuni isolani, frutto di una legge dello Stato che pretende le somme dagli enti locali, lasciando vuote le casse dalle amministrazioni tra debiti fuori bilancio e mutui vari. Tantissimi cittadini presenti nella sala Mormino del Consiglio Comunale, incuriositi ed interessati per le sorti del loro sindaco e soprattutto per il futuro della città empedoclina. Una discussione durata circa 3 ore, animata ed accesa in alcuni tratti da una forte opposizione che comunque ha visto bocciare la mozione di sfiducia con 9 voti su 11 necessari. Bisogna mettere in campo un progetto di rilancio ed una nuova compagine di giunta che prevedesse superassessori a bilancio e rifiuti, hanno dichiarato alcuni dei consiglieri d'opposizione che adesso hanno votato a favore del sindaco. Bisogna superare una stagione di odio e di contrapposizione, impegnando l'amministrazione ad un'azione incisiva per la soluzione dei problemi della comunità marinara.